Spero che... Io non ho mai preso una monopostra. Non assaggiò le vere bambini. Non ho mai preso una monopostra. Non ho mai preso una monopostra. Non ho mai preso una monopostra. Spero che... ... non ho preso una monopostra. Non ho preso una monopostra. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti